Amici, benvenuti in questo nuovo video. Questa settimana video infrasettimanale anche di martedì, non solo di giovedì. Mettiamoci comodi, nuovo format, parliamo di fotografia, parliamo di mercato, parliamo di novità e cose che mi hanno dato l'ispirazione nell'ultimo periodo. Sarà una cosa veloce, mettetevi comodi, potete considerarlo un po' tipo una chiacchierata podcast con qualche video di copertura, quindi comodi, tranquilli e andiamo. Prima di partire con il video con la nostra chiacchierata vi invito a iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto, di supportare, fatemi sapere cosa ne pensate di questo format, perché è un format che letteralmente ci metto magari 10-15 minuti a girarlo e altrettanti a montarlo, quindi potrebbe essere una buona quantità di contenuti extra, così una volta al mese, una volta ogni 2 mesi, così. Se vedo che c'è risposta che vi può piacere, vediamo bene come trattarlo. Partiamo con le novità dal mercato, amici, perché una piccola considerazione che ho trovato nell'ultimo periodo riguarda Sigma. Sigma, per chi non lo sapesse, fa obiettivi e ha anche una macchina fotografica proprietaria. Fa obiettivi per Sony mount e per il sistema L, quindi Sigma, appunto, Leica e Panasonic. Sigma quest'anno sta lanciando delle bombette niente male. Ha lanciato un 50 f1.2, un 18 45 f1.8 e adesso poi il 2470 Sigma Art Mark II e infine ha lanciato il 28-105 f2.8. Tutte lenti Sigma Art, quindi con un'ottima qualità, con tutta la cosa che comporta il marchio Art, e quindi è qualità, buono sfocato, velocità di messa a fuoco non al pari di un G Master ma comunque preciso, una lente morbida che si pone come alternativa dei G Master ma molto più economica, perché comunque sono lenti che girano attorno ai 1500-1600 euro, non sono lenti che superano i 2000 euro. E guardate che io facevo questa riflessione giusto l'altro giorno su Threads dicendo: cavolo, se noi pensiamo oggi a dover comprare una macchina fotografica, dover scegliere un sistema, avere un'alternativa, delle alternative così di alta qualità a un prezzo più basso, perché comunque vuol dire che, ragazzi, se il prezzo di lancio è 1600 euro, dopo 2-4 mesi si trovano a 1500, 1400, 1300 e dopo 6-8 mesi si comincia magari a trovare qualcosa sull'usato, quindi ancora prezzi un pochino più bassi, e questa qua è un'ottima alternativa. Sono delle alternative che costano poco, hanno una qualità incredibile per quello che offrono. E poi soprattutto con il 2845 f1.8 Sigma fa una cosa che non fa nessuno, fa una lente zoom a f1.8 che su Sony non c'è, che riprende un pochino il 1835 APS-C ai tempi su Canon, che era f1.8 anche quello lì, l'ho provato, ve ne avevo parlato in un video, adesso lo lascio qua nelle schede, cioè non avevo parlato di lui, avevo parlato di adattare lenti Canon su Sony, che è una cosa interessante, andate a vedere quel video. E ragazzi, vi devo dire che questa cosa qua non è niente male. Sigma fa una cosa interessante e dà la possibilità di scegliere un ecosistema come che può essere quello di Panasonic o quello di Sony, dando delle alternative incredibili. Se noi guardiamo in casa di altri brand, soprattutto Canon e Nikon, che a livello di lenti annaspano, ragazzi, qua cambiano le cose. È vero, Canon ha un 24-105 f2 che deve essere una mina, però pesa un casino e costa anche 3.000-4.000 euro, quindi capite che uno magari si prende una Sony A7R5, ci attacca il 28-105 2.8, dice 0,8 a me non frega niente, magari non è veloce come quello lì, non è power zoom come quello lì, però sono anche 2000 euro in meno, quindi sono sempre queste cose qua, no, su cui ragioniamo, sono sempre queste cose qua su cui dobbiamo essere consci anche di quello che sta succedendo sul mercato, perché magari poi non sappiamo bene da che parte sbattere la testa. Creano un 2805 f2.8 che su Sony manca questa cosa qua, perché c'è il 2405G di Sony stabilizzato, che però si porta dietro gli anni e si è invecchiato comunque malino, è F4 e sono passati anni, cioè nel senso parliamo di una lente che aveva bisogno di un aggiornamento e spero che Sony lo faccia, perché in questo momento se io dovessi prendere un tuttofare che va da 28 a 105 perché il 2470 non mi piace, andrei su quello di Sigma, perché è più nuovo, ha una qualità Sigma Art che comunque rispetto alla serie G di Sony non è così lontana e comunque si porta a casa un 2.8 costante, molto fatto molto bene. Poi adesso
sarebbe da provare, sarebbe da vedere se cala di qualità, perché non ha la stessa qualità per esempio del 2470, è da quello che sentivo, da quello che leggevo, un pochino inferiore, però è vero anche che copre 30 mm in più. Perché farlo partire da 28 e non da 24? Non lo so ragazzi, cioè sinceramente non è che cambi tutta questa cosa tra 28 e 24 mm. Quindi brava Sigma, complimenti, così si fanno le lenti, così si lavora. Ricordiamo anche che per chi dovesse avere una SL3, quindi ha già speso 6-7 mila euro per il corpo macchina, non so, mi ricordo neanche quanto costi, può adattarci queste lenti qua, che nel caso in cui vogliate una lente di terze parti che costa un pochino di meno, che magari non usate come lente principale, possono essere delle ottime alternative. Per quanto riguarda invece il 50 mm f1.2, sempre Sigma che hanno lanciato verso l'inizio dell'anno, ragazzi, una lente veramente super interessante. A me il 50 mm, Sony non ha un 50 mm, perché o vai all'1.8 scaccione da 200 euro o vai sul G Master f1.4 e in mezzo ci sono 1500 euro di differenza quasi, forse adesso sull'usato si trovano 1000 euro di differenza sull'usato, e quindi capite che è un po' così. Questo 51,2 ne avevamo bisogno? Secondo me no, però è un'ottima alternativa, è un'ottima cosa per cui anche Sigma dice il 50 1.2 noi lo facciamo, l'1.2 è una bella gimmick, se qualcuno vuole l'1.2 rispetto all'1.4 magari è un po' più prestante, anche banalmente un po' del Sony, che l'LG Master 1.2 si portava dietro tantissimi problemi al lato video. Passiamo al prossimo argomento, molto interessante perché è una cosa che mi coinvolge molto in questo periodo. Sto andando a vedere tante mostre fotografiche. In generale è una cosa che mi piace, sia che siano mostre del paesino che non si caga nessuno, sia che siano mostre affermate come quella che ho guardato qua a Brescia di Fontana, che insomma è un grandissimo fotografo, un maestro e tutte quelle cose lì, sia che siano di artisti emergenti e semi-affermati nel mondo moderno. Secondo me andare a vedere le mostre è fantastico, ti rendi conto di quanto la stampa sia importante, ti rendi conto di quanto sia bello vedere le fotografie stampate in un certo modo, ma soprattutto ti danno tanta ispirazione. L'altro giorno appunto sono andato a vedere la mostra di Imagination a Milano, molto interessante, molto carina, molti spunti, parte di professionisti e parte invece di anche un pochino più amatori, un pochino più livello più basso, anche con l'analogico. Interessante, mi ha dato tantissima ispirazione, veramente fatta bene, consigliata. Sì, non è più disponibile già adesso che sto girando il video, che è sabato 28, quindi quando uscirà questo video martedì non sarà più disponibile a Milano, però comunque è molto interessante. Piccola postilla che mi sento di fare e mi prendo le responsabilità per questa riflessione, per questa affermazione. Allora, io ho visto delle fotografie fatte bene in digitale, belle, stampate, grandi, fighe veramente, alcune veramente bravi. Dall'altra parte c'erano alcune fotografie in analogico che un po' fuori fuoco, un po' con il look analogico, un po' con queste cose qua, e che obiettivamente a livello ma sia tecnico che narrativo non avevano niente. Cioè ragazzi, avete presente quando guardate una fotografia e dite boh, a me questa non dice assolutamente niente? E forse ho capito personalmente qual è la cosa che mi dà veramente fastidio dell'analogico. Io, come tanti fotografi puristi, come tanti di quelli che ti fanno una testa così sulla fotografia eccetera, sono convinto ma pienamente che la fotografia prescinda dal mezzo. Cioè nel senso, se tu fai una bella fotografia la puoi fare con l'iPhone, la puoi fare con la Sony A7 III, con la 7R5, con la Hasselblad, con la Canon, con la Leica e con anche l'analogico. Quello non è un problema. Invece l'analogico si pone sul fatto che molto spesso la fotografia che viene fatta non è interessante come fotografia, come immagine, come ci sono 1000 che non sono interessanti fotografie, e diventa interessante solamente perché è stata fatta in analogico e che quindi gli dà quel look e quel mood più interessante. Quindi praticamente il mezzo con cui viene fatta la fotografia è ciò che stabilisce il valore della fotografia finale. Quindi amici, il fatto che l'analogico non riesca a prescindere dal mezzo con cui viene realizzata, secondo me è la cosa più brutta dell'analogico. Anch'io ho fatto delle fotografie in analogico, le ho provate, ho fatto un video riguardo della mia esperienza in analogico, non le ho elevate a opere d'arte, men che meno a fotografie che raccontassero qualcosa. Vi ho raccontato la mia esperienza, andatevelo a vedere in quel video. A me le fotografie in analogico si sono fatte bene
piacciono, ma perché una fotografia fatta bene è una fotografia fatta bene, punto, a prescindere dal mezzo con cui è stata realizzata. Ultimo argomento che andiamo a trattare oggi è la nuovissima Leica Q3 43 mm. Ragazzi, devo essere sincero, le Leica sono una cosa che veramente... Leica ha affermato molto la sua presenza social, è passata dall'essere di nicchia negli ultimi 5 anni a essere molto più presente e potente sui social in un certo modo che proprio va a stabilire quello che è il logo e la potenza di Leica. E devo dirvi, una Q3 è una cosa, è un piacere, è come comprarsi una Q3 nel mondo fotografico, è come nel mondo delle macchine comprarsi quella macchina che ti fuori solo nelle occasioni particolari per andare a fare il giro sul lago, il giro al mare. È come avere la barca, che non ne hai bisogno se vivi a Milano, non hai bisogno di avere la barca. È come avere la barca in Sardegna, è un di più, è una cosa che non usi tutti i giorni ed è un piacere. Leica lancia fuori questa nuova Q3 uguale alla Q3 principale, ma con un nuovo obiettivo da 43 mm f2. Ragazzi, io voglio andare a Milano nel Leica Store e provarla perché ho proprio sta voglia di provarla. Probabilmente devo aspettare ancora un mesetto e mezzo, però è una cosa che si può fare. Ragazzi, queste cose qua sono una bomba, sono una cosa incredibile e il 43 mm Leica può essere una variante alternativa. Bene amici, grazie per avermi seguito fin qua, il video termina ora, grazie per la visione, grazie per l'ascolto. Se vi piace questo format in cui parlo, in cui vi racconto qualcosa, la mia visione, queste cose qua, a me fa piacere fare queste chiacchierate. È un video in più infrasettimanale, non è un video principale, lo stagliuzzo un po', dura meno di 10 minuti. Se è una cosa che vi può piacere per creare discussioni anche qua sotto nei commenti, fatemelo sapere, così giriamo il prossimo video. Ciao a tutti!